Gorgoglio piccolo e danzante di flutti risucchiati da grotte invisibili, dita trasparenti, liquide, brillanti, che si insinuano in mille fessure, nel bianco accecante, tamburellano gioiose sullo spartito del vento, che ora pare stropiccio, ora velluto morbido, che ottunde, ora sibila dentro ciò che raccolte, ora a leggerezza di piume che planano o si librano in un modo circolare vorticoso. Il rombo acuto e tagliente di un motore, nascosto dalle nuvole basse e quello lontano della promessa timida di un temporale. È l'amore che nutre ogni cosa, la forgia dandole anima, spessore e colore in un incessante divenire.